Grazie a tutti. 249 259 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 252 254 259 259 259 259 259 259 Saludate un attimo e un fidanzo anche nell'undici piastro in città. Non aspettate ragazze, salite, salite un attimo, che scegliano le ragazze che sono state prudente. Adesso mi chiede la ragazza, salite, bravissime.